Ma non senti una musica? Che musica? Guarda là! Gensiù! Le bucaniere? Allora in faccia! Elmo, lo porto io! Casomai vi chiamo! Tanto è gratis! Festeggia con noi l'estate e hai gratis minuti illimitati verso tutti i numeri winter. Comandante interveniamo? Cosa fanno le bucaniere? Eh, che fanno? Fanno i bucà! Son bucaniere! Nei negozi winter!